Sotto gli olivi vorrei in un mattino fresco salire e salutare di là dalle riemi un chiome d'argento, il pallore del sole e del volo delle nuvole lente verso il mare. Vorrei cogliere un mazzo di pervinche fiorite nei cavi tronchi e camminare per il viaglio oscuro dei lecci con il mio dono azzurro presso il cuore. Questo è il brano di una poesia di Antonia Pozzi e ne leggeremo altri poetessi, altri poeti nel percorso poetico botanico che faremo con l'associazione Genova Voci il 23 settembre in via Bambi dalla biblioteca, partiremo, per le giornate europee del patrimonio. Grazie a tutti.